I believe in you Bella mia, facile, qua non si domanda Ma perché tu gli hai detto ai camerieri che siamo in quattro? Perché gli ho detto a me l'hanno di portare un'amica per te A meno tu parli con una donnuccia anche se hai qualcosa Se no tu reggi in boccolo e tutti i giorni tu reggi in boccolo Io però comunque stasera vorrei andare a letto presto Perché domattina massimo alle dieci vorrei partire Non ti preoccupare bambolo, alle dieci si parte E chi bere? E sono arrivate anche le vostre belle No! Che c'è? Melanie ha portato la cucina del faluci E allora? E allora? Non è malata? Come è malata? È linfomale Ecco i tuoi fratellini Ciao amore Ciao Lei è Ulca Chiaramente di sopranome E' un po' il dono Melanie mi ha detto che sei un maestro Vero? Elementare Mi sono sempre il pezzo dei maestri Non pensavo che ce l'avesse le mutande Simpatica Ulca Eccomi qua Allora ci siete tutti? Che si può ordinare? No io mi mangio questo perizomino Se magari mi può portare un po' di pomodori Pachino Ce li metto accanto Ci fa a caso che l'antano Siamo avvenuti scherzi Per primo portali due calzini alla diavola Ragazzi è a posto Io mi voglio tenere leggera Che l'hanno data promette bene Eccoci Ragazzi E c'è il controllo della ramba Via via Venite con me Su Che succede? Succede che tu puoi rimanere Noi sei meglio se si va fuori Aspettate un po' di cortilino Pache Ma che rogale è lei questo? A me sembrano tutti pazzi Ma siamo rimasti soli io e te Chissà fosse un segno di destino Eh forse Oh mi è cascato il tovagliolo L'ho raccatto? L'ho raccatto No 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 Urca Urca No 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 Urca No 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 Urca No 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 Urca Facciamo ricreazione No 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 E nessuno in questo club Urca Ferma Urca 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 Questo è un club privato Privato di tutto Non ci stanno nemmeno i clienti Ma Richard O che è tornato un'altra volta Eh allora la ci vuole proprio bene Urca Siamo venuti a controllare che questo club privato Non sia diventato una trattoria abusiva Urca Oh marciallo ma è che la dice Noi siamo gente per Venezia A proposito Tanti saluti dai miei marito Ecco proprio lui Digni che domani mattina ti devo parlare qua fuori E scomparse un altro motorino Buonasera Lei è un socio vero? Cioè Lei è socio? Ma io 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 sono Sono maestra elementare Ma vi state sentendo male? Poi lo si Tessera mi manca l'aria Ce l'ha un documento? Ma come è tu? Dove? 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 No Cioè non c'è la vita presso E l'ha lasciata a casa? Maresciallo Non dia noi ai clienti Di già sono pochi Venga a bere qualcosa E forse è meglio va Tanto tra una mezzaretta Stacchiamo Ecco Stacchiamo Bella Ma quello chi è? Non l'abbiamo mai visto E' un signore per bene sa E' incensurato Certo è un po' strano eh Ma come si chiama? Ah io non lo so Io non chiedo ma nulla Scusi lei Come si chiama? Leopoldo!